A piedi nudi Rubai un soffio di amore, ad una brezza di passaggio. Riposatasi sulla mia panchina, crebbe, dolcemente e silenziosamente, sotto spoglie di uragano, che con estrema facilità sapeva soffiare nelle vele della mia barca. Parole così pesanti e leggere, da scagliarmi nel mare alle porte dell'orizzonte, per poi lasciarmi lì. Cullata da mille infantili fantasie Oggi torno in spiaggia a forza di remi Non so trovare venti che soffino, più veloci dei miei pensieri Non tollero aliti taglienti, passeggiarmi accanto Non tollero più le vostre sporche menzogne, raggiungermi gli occhi Aspetto che il tramonto mi rimbocchi Questa giornata, sotto tiepide coperte che giocano a scacchi Intente già a sognare il domani